Sto curando, sto curando probabilmente E FK Oh, hanno dovuto prima arrestato questo sotto di noi Però non hanno leccato Ok, seguo lì bianco Sei fuori safe, mi sa Devo fare il mio mini La killiamo, la killiamo, la killiamo Mamma mia Muoio Per forza, no, no Qui il barchino arrivo male, la Ok, scusami, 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 scusami Non lo dico più Lo prendi tu quello Lo prendo io, prendi il pompa sul bolo Va bene, perdonami Conoscendoti, non l'avrei stato neanche una volta Ho indovinato Ma l'ho visto per un millisecondo Sfade, non scusi Ah, scudo Un mini Sono là Io dirò un bella la serata No, stanno buildando, sono bravi Cioè sono intelligenti, fai bravi Finiamo a panino, poi già lo so Andiamo in mezzo, andiamo al centro È lottata però il centro Come ho lottato il centro? Sì Ma sono ancora là però, eh Andiamo a prendere quella mid Barchetta Ma andiamo a prendere solo queste casse qua No, no, se ne va però Barchetta Non se ne può andare Perché là non può andare al lago Ho capito Ma non facciamo rurrile, dai Sto arrivando Guarda c'è lo scudone Siamo in mezzo a 30.000 team 30 Possiamo? Perché non ho materiali? Arrivo però, mi devi aspettare Eh, questi mi guinano Io non posso aspettare Non si muovere da qua Non ci muoviamo da qua Cambio sta muro Non fare passi Vieni qua Questo ci passa vicino E lo guantappiamo Non la salare, non la salare Minchia, là in mezzo Se prendiamo un po' di hit Io non ho col c***o che vado là Possiamo raggiungerli, eh, quelli Quando sono me ci possiamo buttare là in mezzo Eh, ma quanti pazza? Io non arrivo neanche a 100 E ho un pump grigio Non si vedrebbe mai un tanto Tantico verde sta in questa cassa Sopra? Sì, è sopra La cassa di sopra Però no, quella sopra Cioè Ok, ho da È luttata Ah, sono qui Eh, l'hp, l'hp, l'hp La minchia sta curando Sta curando probabilmente Eh, fk Terra, terra Poverino Aspetta, aspetta Te lo finisco, è tipo lì Ma mica dentro L'amico è qua sotto Vieni, vieni Quanto l'ha craccato, ha craccato Qua dentro è bianco, è bianco Qua dietro Bianco Oh, oh, oh Sono là con un'arma lunga Quell'arma è il Barret E non capisco perché sta tornando indietro Sanno l'eternamento Zornando indietro Ah, sono due? Sì Sono due Tra uno era Perché ora resta Non è affatto stupido Non era brì Ah, una mimetica Che si vede a distanza chilometrica Se riesco a capire Che arma c'ha Non mi piace andare da qua Barca andando così La diamo dietro Palescemento dietro Io gli butto una laserata in testa Lo scarro pure Vieni qua dentro Passiamoci qua, che bello Mi piace Questa è il Barretto Questa è il Barretto Questa è entrare, entrare in un attimo Questa è entrare Io non c'ho tanto in bocca Questa è entrare a 100-100 Va bene Dov'è entrare in più Qua vedo Che cazzo è Boh Per me siamo bene qua Anche perché Boh, vedo troppe building Corca p***a Che si allarga con questa roba Non che tanto Bella quel drop, lo prendiamo? Debe essere un possible shield for you, my friend Bark, ci sei? Sì Vado a prendere il drop, covrami Villa, villa, perché... Oh! Ma te ne ho più pare, ci sono, le ho più pare Non posso morire Arrivare, arrivare Allora, sono nero e blu Oh, non sparare a nessuno, non ti risicare Oh, ricordi Oh, levi Quel c***o è caduto prima, perché c'è ancora la risicando Sotto ancora la lacrima Ma andiamoci qua Oh, madonna mia Ma io sono c***o Basta Spandiamoci però, siamo troppo piccola Oh, porco Ferma, ferma, ferma Ora questo prova a cambiare il pavimento Io lo prendiamo Non levarli per il pavimento Oh, no, lasciamo che lo faccia lui Non ti non fare passi, oh Questo è il mio pavimento Io lo prendiamo No, non capa niente Lo cambia, lo cambia Arriva a cambiarle, prima È qua vicino Guarda qui Tipo qua Chiudi sto muro Ah, è sotto Semplicemente sotto Non è Perché era lì sotto Barca, siamo troppo Stretti Non mi piace La gastrofobica Andiamo subito Dammi, dai il pad Vado io Sei morto Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Ma che giro fai? No, barca Che fai? Eh, lo faccio Ma perché? È dall'altra parte Ma che c***o fai? Là se la meno Non l'aveva visto Dai, abbiamo veramente Un pad così Vabbè, l'ho spiegato Andiamo in save, barca Lì, c'è un oggetto sotto Lì, c'è un oggetto sotto 15 blu, trattato Lì, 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 lì Entra, entra, vieni con me Oh, hanno doppio barattato questo sotto di noi Però non l'ho leccato Ok, è sicuro lì bianco Sei fuori safe, mi sa tu No, dovrei essere dentro per un pello di c***o Vieni, vieni Vieni Vieni, vieni Mio Dio Vieni, vieni Ok, c***o l'uomo Che hanno l'impassato qua dietro? Atta, atta, sotto, sotto Da fuori safe Ok, dobbiamo andare Da qua, allora, quindi Vieni, come va? Non è nulla mio di qua, però Camera, bisogna cambiare Il tipo è andato sotto Ma se nemmo quello, l'hanno evitato, l'hanno evitato Sotto la scala, sotto la scala Vieni, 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 vieni Vieni Sotto la scala, sotto la scala, sotto la scala Rotto, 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 rotto Quello sopra è rotto Pure questo, pure questo Vai Mi rimane 300 di legno Mi rimane 300 di legno e poi solo ferro Quindi io lo spreco, non me ne frego un c***o di legno Vieni, vieni, vieni Vieni F*** il mio boss Bianco Ma sono troppo forte Oddio, era scram C'è un migli Ok, faccio Siamo vicini Perché ora Fai, entro, entro Fai, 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 fai Tranquilo, soffiarami, fai, fai Buon patto, buon patto, no due Ne vuoi uno? Tieni Oh, questo c'è ne uno 66 E' da solo, è da solo Da dentro, da dentro Preso, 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 preso Vai, curati, curati Ok, ti lascio il big avanti Vado in sé, ti lascio il big Ok, lascio un po' avanti Oh, Cristo Sali Vai, vai Avanti, va avanti Sopra Chi l'ha, chi l'ha questo? 21 100 Vieto, dietro, dietro Sto morendo, mi serve Spara bene, spara bene Vieni con me Vieni qua Devo curare Ok, c'è uno nel mio blocco Oh mio Dio Morto uno Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Ti tiro una penda, vai Sono con te Dammi mazza, dammi mazza Ferro e mattone Ok, basta, basta Ora scendiamo No, non scendiamo Vuoi andare in Ike con il pad? Vuoi provare? C'è il pad? C'è il pad? Sì, sì, sì Vieni, vieni Aspetta, nonino Autore di te Mi fa uscire Vieni come, vieni come, vieni come Vieni come Vai, prendi l'Ike È solo, è solo, è solo Premila, prendila La sera a me Tu vai, tu vai, tu vai Guarda, tu no? No, è loro, è loro Dammi le pende appena poi Dove sei? Sono da te Ferma, ferma, ferma Lo pensiamo dopo a lui Finita Ho un altro pad, un altro pad Lo vuoi? Lo faccio cadere, lo faccio cadere, lo faccio cadere Spara No, non ho fatto Ok Scegli, scendi, scendi, scendi Dammi le pende Scegli, dammi le pende Dove fare il mio mini? Lo killiamo, lo killiamo, lo killiamo Mamma mia Muoio Fatti le pende, fatti le pende Non è un flopper? No Siamo contro uno Non rischiare Non rischiare, non ho niente No, non rischi, non rischi Voglio dargli la pampata Tu rimani sopra, tu rimani sopra Ok C***o, spara pende Cilla, cilla, cilla Mamma mia Comunque, a quello che è Savinaig Gli ho fatto troppo, Mario Ho fatto tipo un 70 E un tipo un 40 Quanto hai fatto tu? 136 A quella distanza? Eh sì Ho appena scattato la pietta Poi vero me lo spai L'espai Nмотрre qualunque Voglio trремa Non ma Poi vero me lo spie Grazie a tutti